5, 4, 3, 2, 1, vai, 50, sinistra, 3 più, sì, lassù, sinistra, 3 più, destra, 4 più, gas, destra, 4 più, in destra, 5, lunga, lunga, 5, lunga, lunga, sì, 5, lunga, lunga, sì, ma è lunga, ancora, destra, lunga, ancora, destra, lunga, sì, sì, accenno sinistro, sfiora, accenno destro, sfiora e sinistra, 2 più, sinistra, 2 più, sì, sì, accenno destro, e sinistra, 4, sì, e al bidone, sinistra, 3 più, al bidone, 3 più, e la sua attenzione, inversione destra, inversione destra, subito, inversione sinistra, così, bravo, accenno destro, e sinistra, 3, sinistra, 3, 3, in destra, 3, lunga, lunga, 3 lunga, lunga, è lunga questa, gira ancora, eh, 50, e sinistra, 4, laggiù, sinistra, 4, accenno destro, e sinistra, 3 meno, 3 meno, accenno destro, e alla casina, sinistra, 3, alla casina, sinistra, 3, è qui un po' più umida, eh, attenzione, destra, 4, destra, 4, in sinistra, 3 più, sinistra, 3 più, subito, destra, 3 meno, attenzione, scivola, 30, destra, 5, in sinistra, 5, in, accenno sinistro, sfiora, accenno sinistro, sfiora, 100, al pallone, destra, 4, al pallone, destra, 4, occhio, in, occhio qui, in sinistra, 4, 4, in destra, 5, e stacca bene su Sheikhan, entra a destra, Sheikhan, Sheikhan. Gas e 200, e stacca bene su sinistra, 2 più, gira, sinistra, 2 più, gira, attenzione, Sheikhan, vai giù a destra, vai giù a destra, occhio qui, subito sinistra, accenno destro, e accenno destro, sfiora, accenno sinistro, e stacca subito su tornante destro, tornante destro, attenzione, sinistra, 4, e attenzione, destra, 4, sfiora all'interno, sì, è la curva famosa, sfiora all'interno, attenzione, sinistra, 2 gira tanto, 2 gira tanto, questa, accenno destro, sfiora, 50, sinistra, 3, e attenzione, inversione destra, attenzione, inversione destra, occhio qui, eh, inversione destra, occhio al semiasse, gasse, bravo, così, accenno sinistro, sfiora, destra, 5, destra, 5, accenno sinistro, sfiora, e destra, 4 più, destra, 4 più, accenno sinistro, occhio, 50, e sinistra, 2 secca su ponte, 2 secca su ponte, 50, destra, 3 più, lunga, 3 più, lunga, e in sinistra, 3 più, lunga, sinistra, 3 più, lunga, occhio, accenno sinistro, sfiora, e in destra, 3 più, destra, 3 più, sinistra, 3 chiude, sinistra, 3 chiude, seconda, qui, eh, no, vabbè, destra, 3 più, va bene, così, va bene, e sinistra, 4, in sinistra, 5, sinistra, 5, no, questo è 4, 5, lassù, 50, sfiora a destra per sinistra, 3 più, sfiora a destra per sinistra, 3 più, destra, 4, subito sinistra, 4, sinistra, 4, in destra, 3 più, destra, 3 più, accenno sinistro, sfiora, accenno destro, sfiora, e sinistra, 3 meno, sinistra, 3 meno, destra, 3 più, in sinistra, 3 più, più, occhio, occhio, Robby, sinistra, 3 più, più, sì, 100, accenno sinistro, sfiora lassù, 50, destra, 4, e subito sinistra, 2 più, gira lunga, destra, 4, e subito sinistra, 2 più, 2, 2, gira lunga, eh, accenno sinistro, sfiora, accenno destro, sfiora, e attenzione, destra, 3 più, attenzione, destra, 3, più, in sinistra, 3 più, e destra, 3 più, vai, destra, 3, occhio qui, occhio, eh, 150, destra, 2 più, 2 più lassù, eh, 150, sinistra, 3, gira, sinistra, 3, gira, sì, occhio, eh, subito, destra, 5, subito, sì, sinistra, 5, occhio, 50, destra, 3, destra, 3, sì, e attenzione, subito sinistra, 2, subito, 2, più, destra, 3, subito sinistra, 3 più, subito, occhio, sinistra, 3, più, destra, 3 più, in sinistra, 3 più, sinistra, 3 più, occhio, in destra, 4, lunga, 4, lunga, occhio, 100, accenno sinistro, 100, accenno sinistro, sinistra, 3, subito, destra, 4, in sinistra, 3 più, più, sinistra, 3 più, più, occhio, accenno destro, sfiora, e accenno sinistro, 50, destra, 4 più, 4 più, occhio, in sinistra, 3, sinistra, 3, accenno destro, sfiora, in sinistra, 3, e attenzione, in attenzione, destra, 2 scivola, 2 che scivola qua, eh, accenno sinistro, sfiora, in destra, 3, destra, 3, e sinistra, 5 più, sinistra, 5 più, 50, sinistra, 4, 4 più, 50, destra, 4, destra, 4, e sinistra, 5, sfiora, destra, 5, umida, occhio lì che è umida, eh, questa, allevaci un po', accenno destro, sfiora, al paese, sinistra, 4, sinistra, 4, 50, sinistra, 3, sinistra, 3, 3, e attenzione, chicane, entrata a destra, 50, alla chiesa, attenzione, destra, 2 più, occhio alla destra, 2 più, 50, e allo specchio, sinistra, 4, sale, occhio qui, eh, occhio qui che, 100 su fine, boom, è finita.